Grazie Dai in intervista prepartita Che dici? Come andrà? Andrà bene Vediamo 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 Se non stavate qua Vediamo Vediamo Grazie a tutti. Può essere pure lui. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Dani, scivoliamo dentro. Vai, densità. Aspettalo, Flavio. Aspettalo. Dai, dai, dai. Dai, dai. Giociamo, giociamo, dai. Gioca uno, tu. Giociamo. Dai, però fallo. Fuori, fuori. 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 Non facciamo la guerra. Non facciamo la guerra. eccoci, per scappare se arriva lui, eccoci qua, ora giochiamo dentro, va bene, presto questa palla, giustiamo la palla Mirko, chiuso, chiuso, voglio che giochi pure senza palla Mirko, dai, Cristian, grid, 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 da qui, dai, dai, vieni, po' questa palla Mirko, veloce, veloce, entra tosto, bravissimo, ora giochi, mi riapri, giudiamo, bravo, bravo Alessio, eccola la linea, giusta, e con te, giochiamo, non importa, solo, solo, dai, bellissima idea, bella idea, e con te, giochiamo, voglio che giochi un battito, un battito, un battito, un battito a bambino tagliare, non importa, non importa, non importa, non importa, non importa, non importa, Eccola, va bene, va bene, però fallo spesso. Vedi, dai, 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 facciamo giocare e pensiamo alle linee di passaggio. Stai su, stai su, Fede, stai su, stai su, Fede, stai su, Stai su, Fede, stai su, Ely, guarda dove sta, sali, dai Eri, sali su dai non ti girare Mirko, aggredisci sta palla cerca la palla muovi, muovi siamo sul debole quando muoviamo, muoviamo fino al lato debole Mario, sei troppo lontano, salati giocata Dani, gioco, gioco Sulla linea per te Alessandro, linea del centro campo non ti schiacciare troppo, copertura giusta ma non a 350 metri possiamo tornare anche al sostegno e muovere e la peppa, che vuol dire, fa coda là chi sei? qua si ci vola bravo, ci vola no Daniele, non battere tu Giuliani accorcia un po' Vlad accorcia un po', non mandano nessuno non c'è nessuno, non c'è attaccante Vladini, prendi il campo, non c'ho due attaccanti oh, uno, due bravo solo, non avere fretta uno, due non giochiamo di prima, non serve sali vieni dai, sali come fasi? Lorenzo, Lorenzo, quando sale pallone saliamo anche noi da sinistra a Saverio se c'hanno una marcatura ti metti sull'intera Daniele, dentro Daniele, sei l'unico a risalto di destra in mezzo Mirko ecco guardalo, guarda che c'ha fatto bravo, Anè, bravo Anè bravo Anè più convinti hai tanto spazio per esprimere qualità hai tanto spazio per esprimere qualità dobbiamo uscire velocemente da qua dai Mirko ti impegni, voglio vedere sostegno ecco me bella idea oh Flavio Flavio l'ho rimesso laterale se c'è la verticale gioco a sostegno guarda l'uomo solo guarda che ti fa male? guarda la mia ti fa male se ti fa male se ti fa male se no ti faccio permettere io chiaro? dai in mezzo dov'è? dov'è? solo guarda la valla guarda la valla andiamo a che giocata guardiamo andala su guarda al centro guarda al centro diamo una mano croc gioco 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 andiamo a parte vai tua massa non ti fa male tua massa guarda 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 vai tre a battere Cicino guarda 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 Grazie a tutti. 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 Massimo. Grazie a tutti. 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 quando noi... ... ... ... ... ... ... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ...... ... ...... ...... ... ...... ...... ... ... ... ...... ...... ... ...... pare che non tutto fanno, ma che matri la posizione, laggiù, non ci vai, quando vanno e battono calcio d'angolo non ci devi andare a coprire il calcio d'angolo, tu fai la tua posizione centrale, ti batti, vedi quello di calcio d'angolo, il laterale, il testo Daniele, mi dà una mano Dani, gioco e mi apri Muovi, forte, fai sul tempo le veloci, non è che sei giovane, ho più soluzioni Poi vi metto i brilli per vera, quando faccio la veloci, non scommettete sbagliate il testo Massi, in centrale Massi, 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 là, non venire mai, là davanti, fermo, manda sempre biondo Arriva Omar, arriva, stai svegli Bravo Kri, dai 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 gioca, dai Samu, dai prestiamo sta palla Vedi Muovi le cianchette, vai a prenderlo L'importante è che ci vai, ma lui ti ha messo la grafica Massi, lasciamo giocare, non andiamo in posizione, basta, solo quello devi fare, Massi, l'altro non lo farlo fare al biondo, che fresco Bravo Sei sempre sul secondo, oh perché ti arriva Secondo, muovi da là No, chiedi prima Chiedi prima, io non ti capisco Vieni Nico, vieni Nico Bravo Kri Calma, non giochiamo di prima, guarda che palle che si temo dà per giocare di prima Dai dai Nico, dai Nico Gioca, gioca, gioca ancora, c'è senza palla, dai dai, dai Dai Biondo, dai Vai tira No, è bene, è blu, dai è blu Oh, Guglione, Guglione Ma si, senza ammazzarti Apriti Giulia Ok, adesso andiamo a prestare È fino alla lina bianca Giulia Andiamo a prestare, guardiamo la palla, andiamo a prestare Ma come si fa? Ma perché sei messo? Dai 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 No, Davide Nico, non te lo fa sfuggire, ma guarda, prendi un occhio sempre, bravo Dai, prezziamo sta palla, dai Samu, dai Samu Partecipa, Gris, partecipa, Gris Dai Alessandro, bagni, dai dai dai, corsa, ripieghiamo Dai, dai, vedi, Lori No le scivolate, Dani Dai, diamo una mano, diamo una mano Gioca Perché di prima Perché di prima, io non capisco Latini, Latini Massima ampiezza Giulia, corri Apriti Omar, qua devi stare Oh Non ci stai Prima sta palla, Dani Massi, troppo, Massi Stiamo lunghissimi Massi Davole? No di prima Biondo Guarda dove sta la palla Tu dove stai? Dove devi andare? Ma chi è? Qui c'è? Qui c'è? Là, questo No così, così Omar Vieni, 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 vieni Vieni Eccola ho E te ne vai adesso Eccolo qua, adesso puoi puntare Puoi puntare in velocità Dai, Nicoli Cambia a passo Dai, dai, oh Massi Arriva l'uomo, arriva l'uomo Massimiliano, gli facciamo prendere gli altri Vieni che prima di riuscire a fare davanti a me Non ti devi mai muoere la mano Il centrale è questo In pesa io gioco davanti a lui Ok? Dai eh, e dai Lungo palla e la calcio lettera Massi, vieni La mia roba è la luce Dai, dai Oh, ma hai sentito cosa ho detto? E dai allora, su E fallo che sei capace Dai Dai, Massi, vieni Mi prende fiato Bravo, Nico, dai, va bene, va bene Fallo bene il suo stop, però Dai Troppo, troppo ... Vamo che arriva, dai Solo Omar Partecipa, partecipa Dai, wagā Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie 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 a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. a tutti. a tutti. vai dentro. e a tutti. vai a tutti. a tutti. a tutti. passi. a tutti. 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 vai fuori. a tutti. a tutti. lascia. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.